Io ci metto il cuore in questa cosa perché quando vedo i bambini che vanno in canoa non posso dimenticare che anch'io sono nato così, le nostre intenzioni di opporci a questa nuova derivazione di acqua che creerà un grande danno al nostro territorio e irreversibile. Non lo faccio per me personalmente, io ho 53 anni ma lo faccio per il futuro, come lo hanno fatto 25-30 anni fa che si è posto il problema, l'hanno fatto i miei allenatori e i miei predecessori. Giù le mani dal Brenta, perché se dovessero costruire la centrale idroelettrica di San Nazario, località Pian dei Zocchi, si impoverirebbe un intero territorio e si toglierebbero occasioni importanti alle nuove generazioni, ai ragazzi come lui. Beh, io mi alleno qua tutti i giorni e pensare che non potrei più partire da qua per arrivare fino a Campolongo non mi piace l'idea. Per sensibilizzare l'opinione pubblica e orientare la decisione della Regione Veneto sul possibile rilascio di una nuova concessione idroelettrica, nelle scorse ore grande manifestazione acquatica sul Brenta, la Brenta Longa, in prima linea tutte le associazioni sportive del territorio e la politica locale. La nuova centrale è un grave pericolo per uno dei pochi tratti a regime naturale rimasti del fiume Brenta che va salvaguardato. Una situazione che sta destando preoccupazioni sia per gli aspetti ambientali che per la salvaguardia della flora e della fauna fluviale. Quello che posso vedere qui in valle è che per tutti i ragazzini del paese e anche dei paesi limitrofi è una palestra di vita. Siamo riusciti a riunire tutto il mondo canoistico, sia agonistico che turistico, i ragazzi del rafting, per un obiettivo comune che è quello di salvaguardare il nostro fiume Brenta, visto che ci sono rimasti solo 4 chilometri ancora, sarebbe una grossa perdita. Il messaggio è stato lanciato. Noi di Rete Veneta non abbiamo dubbi, sappiamo dove schierarci. Se in ballo c'è il bene della comunità rispetto ai benefici che potrebbe trarne un singolo, diciamo anche noi con forza, giù le mani dal Brenta. La centralina non sa da fare.